Un caro saluto a tutti da Fabio Moresco. Oggi mi trovo a Mestre davanti al Teatro Dognolo per presentarvi una grandissima manifestazione, il Festival di A Canzon Veneziana. Sarò sul palcoscenico a condurlo insieme alla sorridente ed elegante Alice Bars. Ciao Alice e benvenuta. Ciao Fabio, grazie per l'invito. Sono molto emozionata e non vedo l'ora che arrivi domenica 12 marzo per presentare con te tutti i nostri artisti. 19 canzoni tutte dedicate a Venezia, un centinaio di artisti tra ballerini, cantanti, musicisti e altri ospiti. Insomma una grandissima kermesse, una grandissima festa della canzone veneziana. Vogliamo ricordare ancora l'appuntamento? Certo. Domenica 12 marzo alle 3 e mezza qui al Teatro Tognolo. Vi aspettiamo! Grazie per la visione!